Questa è la storia di Capocetto Rosso. Un giorno nessun uccellino la svegliò a cinque tante e Capocetto Rosso corse fuori a giocare. Giocando, giocando, si perse in mezzo a nessun bosco. Non sapeva più come tornare. Non vedeva nessun albere, nessun ruscello. Nessun gufo la guardava dall'alto. Nessun lupo la stava inseguendo. La bimba terrorizzata inizia a urlare. Nessun lupo! Nessun lupo! Nessun lupo!